Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Siamo in terrazzo perché sicuramente mi sbrodolerò facendo una cosa Oggi siamo qui con questa, che è la bocca pazza E dovrò cercare di mangiare questo E bere un bicchiere d'acqua che andrò a riempire Allora, è impossibile Perché già così sono conciato male, ma proprio male E di questo mangiare è impossibile Quindi, ricordo tutte le cose E ci sentiamo quando l'ho fatto Oh, no, scusate Ecco, sono tornato Non so se prima mangiare o prima bere, ma prima bevo Perché sono in terrazzo perché sbrod... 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 boh, avete capito Mettiamocela E ne, la prima si da all'inizio Ah, la prima si da all'inizio Ah, la prima si da all'inizio Nadie esco Ah, la prima si da all'inizio Ah, la prima si da all'inizio E' un po' schifo Allora Non vi posso dire cosa si può Guardate il pavimento Cioè Questo Questo è tutto quello che ho fatto Cioè ho svuotato mezzo bicchiere d'acqua qui dentro Questo è normale Questo è così Mi sposto Sì che è meglio perché se no Mi bagno Ecco scusate se questo Se questo video durerà poco Però ora Mi sono spostato Ho scambiato sdraio perché dicevo due Ok Mettiamo Tegliamo la fetta riscattata e mangiamo Ah è facile Guarda era ancora una volta perché le cacce perché le cacce che non vuoi E' che la rientrita d'acqua e la rientrata Guardate come si beve normalmente Ed in qua ci siamo Come si beve normalmente lo sanno Schifo Era tutta sbriciolata Così si beve normalmente Così come bevo io Idea Ha funzionato la mia idea Strano Strano ma vero Non si riesce a parlare E se volete anche in un video posso fare che canto sempre con questa Canto una canzone che scriverete nei commenti Sempre con questa Rimettiamola Rimettiamola e finiamo questo po' d'acqua Non No Non si mette così Scusate Ecco pronto Finito Guardate è volato È volato Finito Madonna Sono un pro Non vi dico di nuovo il casino che ho fatto Perché è qua E ci sono pure le brisciole a terra Invece là c'è altre robe Perfetto Non badiamo a questo Bene Da E con me Con la bocca pazza Scrivete se volete In commenti altri video E Ci sentiamo alla prossima Bella Ho failato Va bene Non Non pensate Bella Ma Serio Non mi valta Non mi valta Bella Bella Bella